Tanti auguri a te Tanti auguri a te Uro in Italia, senti quanti amici Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri alla mia bambina Tanti auguri a te Seduta, seduta, seduta amore Tanti auguri alle mie bambine Tanti auguri alla cannella Aspetta, mangiate, mangiate, mangiate Tanti auguri a te Tranquilla non c'è più il pomolo Tanti auguri a Vittoria Ecco, vai Ecco Ora l'ha capita Ma che buono Ma cos'è? Ma cos'è? Ma cos'è? Ma questo buono frisco Ma non ci arriva picchi Vieni, vieni anche te Non ci arriva picchi Ma non ci arriva picchi Ma lo prendi anche Sofì Ma lo vuoi fare? Sofì Dai vieni, vieni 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 Fortuna che auguri Vieni Vieni E vieni Evviva Tutto l'anno Perché altrimenti Vieni Ma l'anno E la più zombre Sembra che tu mangi da una vita E? Vittoria è un tipo fino Ma non gli è piaciuta No Vittoria Non è mangiata a gatti E mangiata a cani Eh E vuole Una grande città Oh manca il suo fratello Che ruba la torta Ho trovato l'istruzione, ho trovato l'istruzione, mamma mia ragazza, 2 minuti 44 e si è finita la torta. Spazzolata! Si è messo in più, si è messo in più spingere il cammino, mamma mia. Ora vengo anche da te, aspetta mamma che c'è da te il regalo. Oh mio, guarda il piattone, il piattone, il piattone. Guarda un po', la mamma e il babbo si hanno fatto il regalo, come tutti gli anni, come tutti gli anni. Guarda un po', mamma e il babbo si hanno fatto il regalo. Guarda, guarda. Vuole ancora mangiare, vuole ancora mangiare lei. Che c'è qui? Un leoncino! Oh, è un gioco nuovo! Stai guardando come il babbo adesso. Aspetta, eh. Vai. Tieni, trova un po', senti. Guarda, guarda. Non ti è piaciuto il leoncino. Guarda. Valla a prendere. Pronta? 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 Fai! Non mi piace. Non mi piace. Il leoncino non mi è piaciuto. Mi è piaciuto di più da sotto. Ma tu lo devi dare nuove. Che tanto è buono. Il patello. Allora? Non dici niente? Ma dici un po', seduta. Ti sono diventata zia di Ettore. Chi è nato? È nato Ettore tre giorni fa. Tra me e il mio nipote ci vorrei tre anni e tre giorni. Vero, amore? Eh? Ciao, babbo. Ora la prendi un po' di note e ti fa il filmino io. Ti vedi? Ti vedi? Ti vedi? Amori! Ciao! Evviva! Evviva! Tiragli le orecchie! Le orecchie, babbo! Non ci vuole stare. Non ci vuole stare. Non ci vuole stare. Ciao, vedi. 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 Ciao! Aurori! Evviva! Bambina! Aurori! Aurori! Centi questi giorni. Anche no, sono a cento torte. Il patente, il sacco a torte, ingresso, come vuole. Oh, ti è mancato il tuo buono fratello eh. Che ti usava la torte, che ti rubava la torte. Ovvio ci ho ripensato al leoncino forse. Per mangiare meno, per mangiare, credo. Per mangiare meno. Cioè, ripensate al leoncino? Buono, mica tardi, mica tardi. Babbo, muovimelo un po', fammelo vedere. Olio, olio, olio... Olio! Oh proprio sociedade! Ah, per provare, così è molto meglio! Molto meglio che in entr world si muove uno. L'amore della mamma alla bambina di casa è lei, è la bambina di casa